Buongiorno Italia. No, sto studiando il mio futuro sfondo. O forse è meglio qui, magari con le luci. Di sera forse risulta più figo. Ah, senza luci. O forse era così. O può essere che era così. Oppure il centro così. Perché poi volendo posso mettermi così. Non lo so, sarebbe quasi da mettere addosso sta roba. In anyway vuol dire comunque. Prima di comunicare al mondo una mia importantissima scoperta scientifica, tacco il bollettatore della luce. Poi, oltre a mettere il pagatore della luce, giustamente, bisogna anche attaccarci un... Ma guarda qua, ha sia l'attacco USB Type-C che l'attacco USB normale. Quindi se io glieli attacco tutti e due, brucio fuori tutto, boh, lampeggia che è in carica. Tac, dove è il sole? Di là. Tac, solarizzati. C'è poco da fare, è una scienza. Non mi piace l'inquadratura, andiamo in ufficio. Oh, eccoci qui in ufficio. Carino l'ufficio, sì dai. Ho visto che ci possono essere molti tu interessati, a parte sto sacchettino che avevo trovato in uno zaino che ho recensito, ma all'aspetto multimediale che ci sta sotto al canale, ossia di quando parlo anche delle macchine fotografiche, delle tecniche, dei microfoni, eccetera, eccetera. Quindi parliamo di questo scioccatolino. Esatto, il Rode Wireless Go. Non ci ho fatto una recensione in quanto è da una vita che esiste, insomma ce ne sono già tantissime di recensioni. Ti do semplicemente le mie impressioni. Singano, come ti sei trovato? Ah, malissimo. Come mai Singano? Ti dirò. Mi dispiace che me l'hanno consigliato io in tanti, però effettivamente se andiamo a leggere su internet, su YouTube, su recensioni e varie, tutti hanno il problema che quando si girano di spalle perde il segnale e quindi ti registra completamente silenzioso, quindi perde l'audio, perde la registrazione, il che può non essere un problema se stai facendo un vlog, eventualmente se è una cosa importante rifai la scena, ma altrimenti ce l'hai persa. Cioè sei in giro in montagna, sei nel Madagascar, voglio dire, non è che dici aspetta ritorno là perché mi è saltato l'audio, hai capito? Tu mi dirai, Singano, basta che non ti metti di spalle? Ma sei dritta l'inquadratura? Sì, perché io guardo la scatola qua, l'ho messa in bolla, no? Sì, in bolla. Solo un po'... Ecco, no, perché... ecco, già meglio, così almeno non devo abbassarmi per stare. Allora, cosa succede? Siccome che sai, Singano quando riprende è tipo un bisat, perché lui in realtà non riprende, lui fa la sua vita da bisat. Bisat in Veneto sarebbe l'anguilla che sguiscia e scivola via. E quindi facendo il bisat, soprattutto con la GoPro, succedeva che ho perso un disastro di video. Pensavo fosse il GoPro Media Mod che l'ho mandato indietro. Beh, a quanto pare non era il GoPro Media Mod, ma erano sti diamine qua. Il che è un peccato perché quando si va in giro col Singano e gli amici e i tu, insomma c'è molto parlato, ci sono molte gag, ci sono molte, diciamo, anche momenti descrittivi, no? Dove la gente, o forse Singano, perché legge ovviamente, descrive le cose che incontra nel cammino, no? E quindi per quanto abbia sempre sognato un sistema wireless, ossia vedi, senza dover star qua con i fili che mi intrigano, rischio di spaccare tutto eccetera, purtroppo devo rinunciarci. Un altro enorme difetto di sti ripetitori, figo quello che vuoi, con la batteria ricaricabile, ioni di litio in USB-C, tutto quello che vuoi, però attenzione, dura 4 massimo 5 ore, cioè non è che puoi andare via tutta la giornata a tenerlo acceso, cioè ogni volta devi ricordarti di accenderlo e spegnerlo, ma tu hai il ripetitore che va nella fotocamera, guarda che ogni volta devi ricordarti di trovare il pulsante, premerlo a lungo, guarda che roba, ecco, si è acceso, cioè. In più anche il ripetitore dove vanno attaccate le cuffiette, anche se lui già in sé è un microfono volendo, no? Quindi anche qui, tac, magari hai anche schiacciato male, non lo accendi, quindi devi anche assicurarti. E quindi tanti video sono stati persi anche per questo. Infatti lo dicevo sempre, mi sentivi dire ogni volta perdi video per via dell'audio e mi dispiace per i Rode. Reso ad Amazon. No, questa inquadratura non mi piace, cambia un po' i colori perché manda troppo in ombra sta parte, non mi piace. Accendendo la luce, no, non mi piace. No, volevo fare tutte queste prove perché sì, il vlog è spontaneo, è tutto improvvisato, però se capisci qual è la postazione migliore per parlare, una volta che è quella, sai che metti lì la telecamera, se devi fare recensioni o altre robe, insomma è una bella inquadratura. Su Scarosso ce l'avevo, qui forse devo tirare giù il letto matrimoniale, mettere la macchinetta nel letto matrimoniale. Sì, mi
pare che era una roba del genere, inquadrata così, esatto, che vedi così è molto carina, no? Si piglia le luci giuste e tutto quanto. Sì, questa sarebbe il top. C'era da fargli un attacco qua. Guarda Italia qua, vedi? Dove c'è sopra il letto lì, in quella parte lì. È bucabile. Sì, è legno, sì, no, è bucabile, stavo pensando se poteva essere robusta. Non lo so, io avrei messo lì un qualcosa. Sì, mi piacerebbe perché così posso stare anche in piedi, parlare tranquillo invece di stare sempre sentato. È bello perché magari tu sei nuovo, sei entrato per sentir parlare del microfono, no? E ti ritrovi dopo sto qua che parla in inquadrature. No, sta arrivando il microfono della Rode. Ho scelto il Rode Video Mic Go. Te lo farò vedere ovviamente appena arriva. Non ne sono pienamente soddisfatto, nel senso che avrei voluto il Pro come prezzo, facendo il reso del wireless mi sarebbe venuto il Pro, però cosa succede? Siccome il Pro ha un preamplificatore integrato regolabile, ha bisogno di batterie. Non ho trovato le batterie da 9 volt ricaricabili e una batteria durava 70 ore, metti tu lo lasci acceso 7 ore al giorno, indipendentemente che lo utilizzi o no, ma dopo alla fine succede quello. Hai una batteria ogni 10 giorni, insomma, e costicchiano, insomma, mantenerlo a batteria. Mi costa più il microfono e batteria che il camper di gasolio e quindi ho dovuto scegliere per questi motivi il Rode Video Mic Go. Terrò comunque sempre il microfono lavalier della Rode, che sarebbe questo, quello da bavero. Aspetta perché se lo muovo giustamente non lo sto usando, ci sto parlando, perché chi mi segue quando vado in giro sa benissimo i tipi di riprese che faccio io e c'è molto parlato da dietro la camera, il che significa che quando si è in frontale io utilizzerò il Rode, quando c'è da vloggare o da appoggiare la fotocamera per parlare e far parlare qualcuno. Quando invece diciamo sono in giro dietro la retrocamera, io gli attacco, questo me lo tengo sempre attaccato al bavero, al giubbotto, alla maglietta, quel cavo magari che scende da dentro la maglietta e va in tasca, che ok, che così non ti impigli eccetera, e quando devo parlare da dietro alla fotocamera lo collegandolo, quindi stacco dal jack il Rode, quello Video Mic Go, e attacco questo. E so che può sembrare un po' macchinoso, però insomma l'audio è importante e su questo canale è proprio la roba peggio che ci sia. No, beh, insomma, non stiamo essere così modesti, ci sono tante cose brutte su questo canale, non so.